Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Credere o non credere allo scudetto, ragazzi? Forse ci possiamo credere ancora perché la vetta diciamo che ha 3 punti, perché l'Inter potenzialmente potrebbe essere prima con 3 punti di vantaggio sul Napoli. Siamo a -2 dal Milan in questo momento. La prossima è Napoli-Roma. Mamma mia, io già quando vedo Napoli-Roma al Maradona mi inizio a preoccupare perché tu dici ma come ti preoccupi? Sì, perché 8 sconfitte in casa e una squadra che vuole vincere qualcosa di importante non le fa. Mi dispiace veramente perché posso capire perdere un campionato fuori casa in trasferta, tu dici è più difficile giocare in trasferta. No, quest'anno per il Napoli è più difficile giocare in casa. Io non so quante partite abbiamo perso dal cambio di nome dello stadio, cioè io non lo so, tante. Il Napoli da quando ha cambiato il nome allo stadio io non so quante volte è successo che il Napoli in casa abbia toppato, ma poi sempre i match importanti, partita con l'Empoli, con lo Spezia, Barcellona, Spartak Mosca, Milan, sono tante, sono troppe, sono troppe veramente. Comunque detto questo, crederci o non crederci al campionato, ragazzi, e io vi direi di sì, io ci credo, ma l'ha detto anche Koulibaly ieri sera, ragazzi. Dobbiamo credere allo scudetto perché la matematica ci dà sempre, sì, come si dice, la matematica non è un'opinione, ragazzi, questo lo sappiamo, però se tu mi dici, poi è uscita un'intervista a Kalidou Koulibaly che dice chi non crede allo scudetto è libero di andarsene dallo spogliatoio, ma questo già ve l'ho detto nel video precedente. Ragazzi, ci credi allo scudetto? Io vi dico sì, ci posso credere perché la matematica non è un'opinione, vi potrei dare questa spiegazione, però pure Spalletti che dice ai microfoni faccio fatica a digerire solo la sconfitta perché ci è costata molto e non la meritavamo, loro non hanno rubato niente, siamo partiti bene, dopo aver pareggiato c'eravamo, poi c'è stato un episodio del fallo, non fallo su Malerui che ci ha costato il secondo gol, quello non è fallo, Spalletti. Poche cavolate. Anche il terzo gol nasce da un episodio simile che abbiamo gestito male. Abbiamo un po' di colpe, ma mi dispiace perché l'atteggiamento di tutta la settimana è stato quello di giusti. Spiace anche e soprattutto per il pubblico. Ecco, Cabotto, ecco, proprio il pubblico. Il pubblico. Allora, il pubblico del Maradona. Parliamo un attimo di questa cosa. Perché c'è da parlare, giustamente, no? Tu dici, ma di cosa tu vuoi di lamentare? Eravamo 50... Sì, eravate 55.000 spettatori. E questo nessuno lo mette in dubbio che eravate 55.000, avete pagato il biglietto e io nessuno lo mette in dubbio. Però che voi, va bene, sull'1-0 della Fiorentina state zitta e non fate più un coro. Non sto dicendo delle curve, che sia chiaro, perché le curve hanno cantato anche dopo il 3-1, va bene? E io ho visto sul 3-1 gente andare via, andare a casa e questa cosa io mi dispiace ma non la posso far passare. Se tu vieni allo stadio Diego Armando Maradona, se tu vieni allo stadio San Paolo, che tu vada in trasferta, tu devi sempre sostenere la maglia. Questo mi dispiace, è uno sfogo che c'avevo proprio, lo tengo a casa questo sfogo, però lo devo dire, perché il pubblico del Maradona oramai vuole andare non stavo dicendo al circo, forse è meglio perché forse siete fenomeni da baraccone voi che andate allo stadio e non fate nemmeno un coro, sinceramente. Voi pensate di andare a teatro come lo vuole De Laurentiis, tutti in silenzio, tutti zitti, tutti seduti, non dobbiamo saltare, non si deve saltare, mi raccomando. Cioè ragazzi, ma voi andate allo stadio per vedere cosa? Voi andate allo stadio per vedere cosa? Per fare cosa allo stadio? Per farvi selfie e dire sono stato allo stadio Maradona? Fatemi capire. Io quelle 3 volte che sono andato allo stadio, perché lo sapete io sto in Toscana, non posso andare sempre a Napoli, anzi se domani cambierei lavoro e il fine settimana sarò libero, io ci andrei molto volentieri allo stadio a vedere il mio Napoli e andrei in curva o in una tribuna, ma a cantare. Non a stare zitto. Come detto sul 3-1 molta gente è andata via e questa cosa a me non mi piace. Sono sincero, a me tutto questo non mi piace. Perché quando il Napoli era in Serie C ed era sempre pieno, 60.000 spettatori in Serie C, nessuno ha mai avuto questi numeri in Serie C. Poi vabbè, voi che il Napoli è una città grande naturalmente, è la prima squadra del Meridione, però non mi venite a dire l'effetto Maradona sta svanendo. Sì, sta svanendo, l'effetto Maradona, come detto, sta svanendo
E io non sto dicendo nulla di questo, anzi, voglio, se noi perdiamo tutte queste partite, qualcosa significa che i giocatori hanno paura, non gli date abbastanza carica? Cioè, poi Spalletti prosegue, no? Sulla gara la Fiorentina fa questo 1 contro 1 con Milenkovic che viene a prendere il centrocampista anche a 30 metri a metà campo. Sì, caro Luciano Spalletti. Ma se tu vedi che questo ti viene 1 contro 1, giro palla veloce, serviva un giro palla veloce. No, tu cosa hai fatto? Lancio lungo in continuazione su Osimhen. Non ha senso, non ha senso. Non ha senso questa cosa, ma non ha veramente senso. Vedi, loro lasciano l'uno contro uno che dovevano sfruttare anche in quelle pallate e lì si poteva fare qualcosa di meglio. Osimhen non era al massimo della condizione, ha fatto bene lo stesso, ma poteva anche far meglio in questi duelli fisici. Allora, se Osimhen non sta bene, fai partire Mertens e lui lo sfrutti nel secondo tempo. Cioè, io è questo che non riesco a capire. Se tu vedi che Osimhen non sta bene, fai partire prima Mertens, va bene? Non mi fai partire prima Osimhen se sta male. Sui cambi nella ripresa, Zielinski ha questo passo più fluido nelle coperture e delle distanze, mentre Fabian non si sta allenando con continuità. Per questo ho tirato fuori Fabian all'intervallo, provando a forzare qualcosa e mettendo qualcuno più offensivo. No, tu dovevi levare Zielinski. Dovevi togliere Zielinski, non Fabian Ruiz, Zielinski. Che vabbè che fa Fabian Ruiz e Zielinski, chi è peggio? Non lo so, perché ieri hanno abbazzato tutta una chiave, che diciamoci la verità, forse salvo solo Mertens, perché Mertens è quello che ha dato veramente la scossa, la grinta a questo Napoli. Servirebbero 11 Osimhen e 11 Mertens in questo Napoli. Poi, sullo scudetto, le cose cambiano, lo fanno di partita in partita, ora si fa tutto più difficile e noi non abbiamo altra scelta di restare professionisti, ricominciando ad allenarci come sempre. Ora però dipende anche dagli altri e non più solo da noi. Non è mai contato da te, caro Luciano Spalletti, sei sempre stato dietro, sei stato poche volte davanti e quelle poche volte che siamo stati davanti siamo stati coglioni. Va bene? Empoli, Spezia, Verona. Vogliamo continuare, cioè con il Sassuolo che era in vantaggio 2-0 ti sei fatto recuperare e meno male che gli hanno annullato quel gol perché sennò saresti ancora più giù. Sulle sconfitte interne non ci vedo nessun problema da portare in superficie, c'è da analizzare come arrivano queste partite. Come vuoi analizzare queste sconfitte? Come le vuoi analizzare queste sconfitte? Giochi di merda, non riesci più a segnare, perché? Perché non riesci a costruire fluidamente, non riesci ad avere carattere, va bene? Non riesci ad avere il carattere di dire, oh, guagliù, siamo sotto 1-0, calmi, non iniziamo a lanciare perché dobbiamo andare veramente calmi, va bene? Quindi questo era un piccolo sfogo del post partita e non so più che altro aggiungere, ragazzi. Come detto, la depressione me l'avete fatta salire alle stelle. Comunque, il Napoli va sostenuto e va amato anche nei momenti di difficoltà. Quindi, sempre e comunque, forza Napoli dal vostro Neapolis 1926. Ciao, aiù.